Dici una cosa, poi la smentisci il giorno dopo. Sei ragazzo giovane, ma non so se si deve volerlo. Io ti ho preso molto in giro, se ti sei offeso... Mi dispiace, ci siamo fatti delle battute in sé. Però tu sei... Mai offeso in vita. Noi siamo all'opposto vostro. E io ho sorriso. All'opposto vostro. Noi siamo i conservatori qua. Noi vogliamo l'acqua pubblica, tu la vuoi privatizzare, vuoi vendere l'Eni, l'Enel, vuoi svendere la nostra sovranità, noi la vogliamo mantenere. Tu parli di Europa, ma l'Europa va cambiata perché si cambia in Europa.